I True Sons Lo tengono in un luogo sicuro Cinque dei suoi True Sons sono in movimento verso DC Maggiore Castillo, un civile nei True Sons Castillo ha un passato da ingegnere Si è impossessato di frequenze radio e le ha riempite di messaggi che Sinceramente, se non si è informati, possono fare davvero presa Sergente Daniels, è davvero un brutto cliente Non si fa alcuno scrupolo a massacrare civili a sangue freddo per le strade È fuori di testa E poi c'è il tenente Chang, un incubo sul piano della logistica Con la sua esperienza ha potenziato armamenti e rifornimenti dei True Sons Dobbiamo impedire che accumuli ancora delle risorse Poi c'è il maggiore Xander, con problemi di gestione della rabbia Lei prova piacere a torturare e interrogare i civili Non so cosa voglia scoprire, ma non può portare avanti la sua inquisizione personale E per finire abbiamo il capitano Lewis Non l'abbiamo ancora visto a DC Ma dalle intercettazioni sembra che lei e il generale Anderson tramino qualcosa Agente, sai cosa fare? Richiesta di supporto Uno Democratico E' il capitano Lewis. I Black Tusk hanno preso il Jefferson Trade Center. Chiediamo rinforzi. Lewis, sono Kelso. Gettate le armi e consegnatevi. La divisione si occuperà dei Black Tusk. Non sono i Black Tusk il problema. Manda i tuoi a incontrarmi all'interno. Non mi fido di lui. Ma non sparare. Voglio capire cosa hai in mente. Finalmente. Rapporto, Capitano. Armato e pronto. Ma sono l'unico rimasto della squadra. Se vuoi aiuto, mettiamo in sicurezza il nodo Shade. Non vi fidate di me, eh? Non mi fido di nessuno. La fiducia va guadagnata. Capitano, difendi il nodo. Noi ci occupiamo dei Black Tusk. Occhia reclutatore. Il cosa? Lo vedrai. La fiducia va guadagnata. Staglio colpito! Staglio colpito! Allora. Staglio colpito! Staglio colpito! Staglio colpito! Il sait il caerle! Staglio colpito! Staglio colpito! Grazie a tutti. Malfunzionamento del sistema. Sistema riattivato. Sistema sospeso. Sistema ripristinato. Malfunzionamento del sistema. Sistema riattivato. Arresto del sistema. Sistema ripristinato. Malfunzionamento del sistema. Sistema riattivato. Arresto del sistema. Sistema ripristinato. Sistema riattivato. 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 Malfunzionamento del sistema Sistema riattivato Arresto del sistema Sistema attivato Sistema sospeso Sistema inattivato Malfunzionamento del sistema Sistema attivato Sistema sospeso Sistema inattivato Arresto del sistema Sistema ripristinato Sistema sospeso Sistema attivato Arresto del sistema Sistema attivato Sistema sospeso Sistema ripristinato Sistema ripristinato Malfunzionamento del sistema Sistema riattivato Arresto del sistema Sistema ripristinato Sistema ripristinato Malfunzionamento del sistema Radio nemica intercettata Bonney chiede se la torretta è operativa Tu che dici Che sei un incompetente Torretta online Bene, ora torna qui Bonney ha altro lavoro per te Sistema sospeso Sistema riattivato Rete sconosciuta rilevata Ma che cazzo Per un attimo Che vedo questo Temevo che il capitano Avesse fatto fuori il nome Non ha fatto un'inconferenza Drone aggressore Traditori rilevato Drone aggressore Nemico rilevato Non ha fatto un'inconferenza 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 Grazie a tutti. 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 Rete sconosciuta rilevata. Grazie a tutti. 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 Agente a tutti. Porto. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. Tano, che stai facendo? Il resto del complesso è al sicuro. Vado con supporto aereo. Bonney non deve scappare. Cosa intendi con supporto aereo? Ehi, agente. Se non vuoi coprirti di polvere, mi devi chiedarti da lì. Ma che cazzo di problema hai? Agente, evita di respirare quella merda. Fuoco amico un cazzo. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Sistema attivato. Alla prossima. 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 Lo sei l'unico con il sopporto aereo. Fuoco amico. Fuoco amico. Sta alla larga dalla polvere gialla. Fuoco amico. Via dalla polvere. Fuoco amico. Fuoco amico. Fuoco amico. Fuoco amico. Enviate. Fuoco amico. Fuoco amico. Eddiea teatro. Paola amico. Losuoco amico olu. O'uqico amico amico. Fuoco amico o fioreo. Me lo rehausen. remindingkeola amico... Fuoco amico. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.